Siamo appena entrati nel regno di Gondor. Minas Tirith, la città dei re. L'albero bianco di Gondor, l'albero del re. Il Sire Denethor, tuttavia, non è il re. È solo un sovrintendente, un custode del trono. Ora fa attenzione. Il Sire Denethor è il padre di Boromir. Dargli notizie della morte del suo amato figliolo non sarebbe saggio. E non menzionare Frodo né l'anello. E non dire niente nemmeno di Aragorn. In effetti, è meglio che non parli, peregrino Tuk. Salute a te, Denethor, figlio di Ectelion, signore sovrintendente di Gondor. Giungo con notizie in questa ora buia e con consigli. Forse giungi per spiegare questo. Forse sei qui per dirmi perché mio figlio è morto. Boromir è morto per salvare noi. Il mio parente e me. È caduto difendendoci da molti nemici. Pipino. Io offro i miei servigi, anche se insufficienti, in pagamento di questo debito. Questo è il primo ordine che ti do. Come hai fatto tu a fuggire, mio figlio no, nonostante fosse un uomo possente. L'uomo più possente può ucciderlo una freccia. E Boromir ne è stato trafitto da molte. Alzati. Mio signore, ci sarà il momento del cordoglio per Boromir, ma non è adesso. La guerra è in arrivo. Il nemico è quasi alle porte. Come sovrintendente deve difendere questa città. Dove sono gli eserciti di Gondor? Hai ancora degli amici. Non sei solo in questa lotta. Manda un messaggio a Théoden di Rohan, che accenda i segnali. Tu credi di essere saggio, Mithrandir, ma con le tue sottigliezze non hai discernimento. Credi che gli occhi della Torre Bianca siano ciechi. Io ho visto più di quanto tu sappia. Con la tua mano sinistra mi useresti come scudo contro Mordor e con la destra cercheresti di soppiantarmi. So chi cavalca con Théoden di Rohan. Ah, sì.
È giunta voce alle mie orecchie di questo Aragorn, figlio di Arathorn, e te lo dico ora. Non intendo piegarmi a questo ramingo del nord, l'ultimo di una cenciosa casata lungo orbata di signoria e comando. Non ti è concessa l'autorità per negare il ritorno del re, sovrintendente. Il regno di Gondor è mio e di nessun altro. Vieni. Tutto è diventato vana ambizione. Userebbe perfino il suo dolore come mantello.